Nella derby della lona giornata il Pineto vince per 1-0 tra le mura amiche contro il Chieti. Dopo un primo tempo a reti inviolate, nella ripresa Braghini rompe gli equilibri. Calcio d'inizio per i padroni di casa. Il match inizia con il consueto studio da ambedue le parti. Al ventesimo ci prova il Pineto. Della quercia crossa Traini in corna e Sera risponde. Il derby è bloccato con nessuna delle due compagini che riesce ad avere la meglio. A 10 dal termine si accende. Di colpo la squadra rivierasca. Maio in un fazzoletto spara. Serra in due tempi disinnesca. A fine primo tempo ancora il Pineto. Maio per Giambè. Pallone di un soffio in corner. Nella ripresa la contesa vede subito la squadra del presidente dottor Silvio Brocco premere. Traini per Maio monumentale. Serra a salvare i suoi. Ancora la squadra bianca-azzurra vuole il prezioso vantaggio su corner. Sale in cielo Nonni. Pallone sul fondo. Il meritato 1-0 arriva al quarto d'ora. Giambè sfrutta al massimo una disattenzione della retroguardia ospite. Braghini dal cuore dell'area avversaria. Freddo confeziona il pesantissimo vantaggio. Nel recupero ancora Braghini semina il panico in area di rigore. Bianca-azzurri un passo dal match point. Poco male. Non succede più nulla. Braghini regala tre punti di platino ai bianca-azzurri nel derby della non aggiornata. Grazie a tutti.